Italia. Per noi europei è la Formula 1 americana. La IndyCar offre ogni anno uno spettacolo unico e indimenticabile, fatto di sorpassi estremi, incidenti, colpi di scena continui. E questo spiega in parte il gran numero di appassionati che alla domenica, in occasione delle gare, riempiono autodromi e ovali. Un campionato che quest'anno, per la prima volta, ha dovuto fare a meno della 500 miglia di Indianapolis, la leggendaria gara da cui prendono il nome questo tipo di monoposto, che quest'anno è stata disputata sotto le insegne della neonata serie IRL. Nonostante questo, l'IndyCar 96 è stato un campionato molto interessante, ricco di contenuti tecnici, e per la prima volta un italiano, il bolognese Alex Zanardi, ha rischiato di vincere la serie, regalando ai tifosi italiani, orfani ormai da anni di un top driver in Formula 1, una serie di vittorie e colpi di bravura che hanno fatto crescere notevolmente l'interesse per questo campionato nel nostro paese e balzare ai massimi storici gli indici di ascolto televisivi di questa disciplina. Alla sua quinta stagione in Formula Indy, l'americano Jimmy Vasser ha vinto la serie 1996 grazie alle 4 vittorie ottenute nelle fasi iniziali del campionato, alla superiorità del motore Honda e alla fortuna che lo ha assistito molto di più rispetto al compagno di squadra bolognese. Sono stati proprio loro, i piloti del team di Chip Ganassi, i grandi protagonisti della stagione insieme al telaio Reinhardt, mentre hanno deluso Penske per la prima volta a digiuno di vittorie e i tanti piloti brasiliani incapaci di concretizzare il potenziale di squadre come Hall, Newman, Haas e Green. Per l'IndyCar è stato un anno di espansione, con la presenza di ben 4 fabbricanti di telai e altrettanti motoristi, ma anche di perdite a causa degli incidenti che hanno posto fine alla carriera di Jeff Krosnoff e pregiudicata quella di Emerson Fittipaldi. Il titolo di debuttante dell'anno è andato a un europeo, ma questo lo vedremo nel prossimo servizio. All'inizio dell'anno, chissà perché, nessuno avrebbe scommesso su di lui. E invece Alex Zanardi si è aggiudicato il trofeo di Rookie of the Year, il miglior debuttante dell'anno. Greg Moore, nemico numero 1 per la classifica rookie, ha perso colpi nelle ultime prove. Ed Alex si è trovato a condurre la classifica nelle ultime gare di campionato. Alex Zanardi si è imposto con prepotenza e ha dimostrato a tutti, quasi da subito, che il team Chip Ganassi, all'inizio dell'anno, aveva fatto la scelta giusta. Alex ha conquistato nella stagione di Indy ben 6 pole position contro le 4 del suo compagno di squadra Jimmy Vasser. Zanardi ha ottenuto la testa della griglia di partenza a Rio de Janeiro nella sua seconda gara di Indy, a Portland in Mid-Ohio a Elkhart Lake, portandosi a casa una bella fetta del Marlboro Pole Prize Money, $150.000, pari a circa 300 milioni. Continuando a spulciare fra i numeri, si scopre anche che Alex ha condotto più giri in testa di qualsiasi altro pilota. 610 contro i 281 del secondo di questa strana classifica, Michael Andretti.
Zanardi ha condotto in testa alcune delle gare più importanti, dal Brasile al Michigan, da Portland a Toronto. Grazie ad Alex, l'Italia è giunta terza nella Coppa delle Nazioni, dietro il Brasile e gli Stati Uniti, che detengono la prima posizione. Il pilota di Bologna quest'anno ha vinto 3 gare, 2 volte è arrivato secondo ed una terzo, e senza quegli antipatici ritiri nelle prime prove avrebbe potuto seriamente lottare per il titolo. La macchina nel caso specifico è una Reinhardt, una 96, ovviamente in questo momento vedete questi profili alari molto piccoli perché ci troviamo a Michigan per una gara su un super speedway, quindi l'aerodinamica è estremamente ridotta. A livello regolamentare possiamo vedere le grosse differenze rispetto alle macchine di Formula 1, abbiamo noi il fondo non piatto come in Europa, abbiamo la possibilità di avere l'effetto suolo e da lì si vede l'entrata sotto la pancia leggermente arcuata proprio perché il profilo inferiore della monoposto è un po' ad ala rovesciata. Jimmy Vasser su una Reinhardt Honda del team Chip Ganassi ha vinto il campionato di Formula Indy 96, rimanendo in testa alla classifica per quasi tutto il tempo, raggiunto solo nelle ultime gare da un insidioso Michael Andretti. Il pilota di San Francisco non ha disputato una grande stagione, ma è riuscito ad agguantare il titolo grazie alle vittorie accumulate nella prima parte della stagione. Vasser è stato l'unico pilota quest'anno a terminare tutte le 16 gare iscritte al campionato, dimostrando, se non doti di velocità, doti di grande regolarità. Dalla prima gara di Homestead all'ultima di Laguna Seca, Jimmy ha percorso 3.637 miglia in gara e si è aggiudicato la testa della speciale classifica stilata sulla base del numero di miglia percorse. La sua vittoria però ha lasciato un po' scontenti gli addetti ai lavori, così come gli appassionati che proprio non riescono a trovare i lati positivi nel carattere di Jimmy Vasser. Il pilota del team Chip Ganassi nelle ultime prove tra l'altro aveva collezionato una serie di brutte figure ed anche in Canada aveva chiuso la giornata con una scenata ai box dopo l'arrivo da prima donna. Per sua fortuna il pilota di San Francisco al volante della Reinhardt Honda ha vinto 4 gare ad inizio stagione. In Florida ad Homestead, in Australia a Surfers Paradise, a Long Beach in California e la 500 miglia di Brooklyn, assicurandosi così un buon vantaggio e tappando la bocca ai più. A Lexington, ad agosto, Jimmy era anche riuscito a regalare al suo team una bella doppietta, piazzandosi al secondo posto dietro al compagno di squadra Alex Zanardi e conquistando punti importanti per distanziare il suo diretto inseguitore, Al Unser Jr., al volante della Penske Mercedes. Il sesto posto di Elkhart Lake e il settimo di Vancouver non avevano aiutato l'americano che, nelle ultime gare, si era visto quasi raggiungere da Michael Andretti. Ma la quarta piazza conquistata nell'ultima gara di Laguna Seca ha infine regalato il suo primo campionato all'americano. Ci sono queste protezioni che servono per il collo del pilota. Come vedete questa è chiaramente molto grossa perché qui il pilota ci appoggia la testa, chiaramente perché le curve sono sempre nello stesso senso sull'ovale. L'abitacolo è abbastanza complesso come quello di tutte le macchine da corsa. Sul volante abbiamo diversi pulsanti. Questo è il pulsante per controllare la velocità quando ci si ferma durante il pit stop, la velocità è limitata a 80 miglia all'ora. Questo è il pulsante per mettere un po' di adrenalina nel motore, questo è il pulsante per colloquiare con il team.
Questo è il pulsante per aumentare o diminuire la pressione del boost, perché questi, ricordiamo, sono motori sovralimentati. La Formula 1 americana offre ogni anno uno spettacolo unico e indimenticabile. La Formula Indy però non è solo gara, non è solo una corsa su un circuito fatta di pole position e di vincitori. Lo sport americano offre infatti ai suoi appassionati, e non solo, una serie di aneddoti e curiosità sulle quali si potrebbe discutere per ore. Ve ne proponiamo un assaggio partendo dalle velocità. Sul circuito del Michigan, André Ribeiro ha raggiunto la velocità massima durante le prove libere di 407 km/h, stabilendo una media di 383 km, un record del mondo, che però non ha valore ufficiale, essendo stato ottenuto nelle prove e non in gara. Ogni volta che un pilota ottiene una pole position, si aggiudica il premio istituito dalla Marlboro. Jimmy Vasser in Michigan nella US 500 si è portato a casa il suo primo $1.000.000 fra pole position e gara. Alex Zanardi nel Mid-Ohio $60.000. Eddie Lawson, l'ex motociclista, quest'anno è stato lasciato a piedi dal team Galles per le sue scarse prestazioni e sostituito con David Jones, che a Elkhart Lake si è subito messo in evidenza, ma non per i suoi risultati. Ha guadagnato quest'anno in Formula Indy la bellezza di $3.070.000, sia il titolo di Rookie of the Year con Zanardi, evento mai verificatosi prima in Formula Indy. È in Formula Indy da 3 anni ed è stata una delle protagoniste di questa stagione. Ha registrato 11 vittorie e 12 pole position su un totale di 16 gare. I motori Honda hanno condotto in testa il 58% dei 2005 giri totali di questa stagione. Vasser ha portato alla vittoria l'Honda per 4 volte, Zanardi per 3, André Ribeiro 2 volte e Gilles de Ferran e Adrian Fernandez una. Un bel bottino anche quello della Reynard, che ha collezionato 8 vittorie, di cui 7 dai 2 piloti del team di Chip Ganassi. Al motore va molto bene, ha una buona affidabilità, facciamo gli scongiuri da bravo italiano. È un 2005, come abbiamo detto, turbo. Qui c'è lo spazio, si vede vuoto, dove viene montata la valvola limitatrice. In questo momento le valvole non sono ancora state sorteggiate, vengono date dalla kart, e viene montata qui, è la valvola che limita la pressione alle 2,5 atmosfere. Questa è l'entrata del turbo, si vede anche la ventola là in fondo. Il turbo, come la macchina, ha delle dimensioni estremamente generose ed è montato all'interno della flangia fra motore e cambio. Il serbatoio ha capacità limitate, come quello anche del Formula 1, da quando hanno introdotto i pit stop. Qui i pit stop ci sono sempre stati. È difficile tracciare un bilancio degli incidenti accaduti nella stagione 1996 di Formula Indy. È difficile soprattutto perché non si tratta solo di guasti, di tamponamenti, di pezzi di carrozzeria volati per aria. Anche quest'anno, per esempio, la prima gara in Michigan, la US 500, a maggio, è iniziata con un incidente che ha coinvolto oltre 10 vetture. Niente di grave, per fortuna, ma solo qualche scena spettacolare. L'incidente più grave avviene a metà luglio e coinvolge Jeff Krosnoff sulla pista canadese di Toronto. È uno schianto spaventoso a circa 270 km/h e finisce per coinvolgere anche un commissario a bordo pista. La Reynard Toyota di Krosnoff decolla letteralmente per un contatto con Johansson e va ad urtare contro le reti di protezione e il muretto. Si rompe in tanti pezzi e il motore finisce addosso ad un commissario, Gary Harvis, che muore sul colpo. Per la Formula Indy è uno shock, anche perché, contrariamente a quanto si possa credere, la Formula americana non è mai stata funestata da incidenti mortali. Il primo ed anche ultimo, prima di Toronto, si era verificato nel 1982 a Milwaukee e vi aveva perso la vita il pilota Jim Hickman. Il caso vuole che nell'incidente resti coinvolto, seppur parzialmente, proprio quell'Emerson Fittipaldi che 2 settimane dopo sarà lo sfortunato protagonista dell'altro grave incidente di quest'anno. Siamo di nuovo a Brooklyn, in Michigan, per la seconda US 500. La gara è appena partita, ma al secondo giro Greg Moore commette un errore e tocca la vettura di Fittipaldi. Avviene tutto in un attimo.
una lunga scia di fuoco e la Penske Mercedes del brasiliano finisce a tutta velocità contro il muretto. Emerson rimane incastrato dentro con una grave frattura ad una vertebra cervicale, ad una spalla e con un polmone collassato. Ma la fibra del grande campione reagisce prontamente e tutto finirà poi per il meglio con il pilota di nuovo in forma. Gli incidenti sono comunque ancora molti, ma tutti non gravi. Spaziano dai testacoda in prova ai cappottamenti in gara fino alle uscite di pista e le scivolate sulla pioggia. Ma guarda, le macchine sono sicuramente molto sicure, vorrei porle a livello delle macchine con cui si corre in Europa, forse anche qualche cosina in più, soprattutto per quello che riguarda la zona della pedaliera. Ci sono delle misure di sicurezza estremamente severe. Per quello che riguarda i circuiti invece siamo un po' carenti. Ma sai, dopo un po' ti ci abitui. Io la prima volta sono andato in quarta, ho fatto il primo giro in quarta, ho detto bellissimo, me ne sono innamorato subito. Poi il giro dopo sono passato in quinto, ho detto però si va forte. Poi quando sono andato in sesta ho detto cavolo, quasi quasi torno a casa. Si va veramente forte, però dopo un po' ti ci abitui e questo è il brutto, perché alla fine quando invece vai a toccare il muro ritorni sulla terra, nel senso che ti rendi conto di quanto forte stavi andando. È un modo diverso di correre, estremamente spettacolare, comunque è migliorabile. Se Zanardi è stato il grande personaggio in positivo, ecco invece quello più deludente. Si chiama Gilles de Ferran. È nato il 2 novembre del 1967 a Parigi, ma è cittadino brasiliano. Dopo il titolo di rookie e la vittoria a Laguna Seca di un anno fa, era dato come favorito e pilota con le maggiori credenziali in questa stagione. Per De Ferran c'era il supporto della squadra di Jimmy Hall, con il telaio Reinhardt e il motore Honda. Il brasiliano puntava senza mezze misure al titolo per poi trasferirsi in Formula 1 seguendo le orme di Jacques Villeneuve. Il suo approdo doveva essere il team di Jackie Stewart, con cui aveva trionfato in Formula 3 nel 1992. L'inizio di De Ferran è stato molto promettente. A Homestead è arrivato alle spalle di Vassar, ma insieme a Paul Tracy è stato il pilota più competitivo della prima gara del campionato IndyCar 96. Dopo quell'avvio promettente, De Ferran è precipitato riprendendo quota solo a metà stagione. In giugno ha infilato un terzo a Detroit, un secondo a Portland e una vittoria a Cleveland, che è rimasta l'unica della stagione. Ma a quel punto i giochi erano già fatti. Vassar dominava la classifica e gli unici rimasti in lizza per la vittoria finale erano Zanardi e Andretti. Peccato, Gilles. Per un altro anno almeno la Formula 1 rimarrà un sogno. Ma sai, quello mi è andata bene realmente, perché ho risparmiato $150, praticamente aveva già compilato tutta la multa, aveva già comunicato i dati alla centrale, ma aveva fermato per eccesso di velocità e lui era probabilmente un appassionato di football americano, punto e basta, e dalla centrale gli hanno detto ripetici il nome del ragazzo che hai fermato, gli ha detto Alex Zanardi, ha detto congratulazioni, hai appena fermato quello che è in pole position per la gara di domani, chiedigli se ci fa qualche autografo e lì me la sono cavata, mi ha lasciato andare. Everyday life, sì, qualcuno sì, sai, un pilota difficilmente viene riconosciuto quando in abiti normali, addirittura sono andato un giorno a comprare alla Target la mia macchinina, sai che vendono i modellini col numero 4 e siccome non lo riuscivo a trovare ho chiesto a uno dei ragazzi dove erano e praticamente lui mi ha detto quale, quella di Zanardi o quella di Vassar? Ho detto quella di Zanardi. Ah, quella di Zanardi non ce le abbiamo più, le abbiamo finite e non mi ha riconosciuto. Lui si è fermato a 46 vittorie in IndyCar e quest'anno ha deciso di prendersi un anno sabbatico. Nel nostro viaggio nel pianeta Indy non potevamo dimenticare Mario Andretti, celebre piedone ai tempi di Alfa Romeo e Ferrari in Formula 1. Dal 1983 è uno dei grandi guru della Indy. Quest'anno ha seguito tappa per tappa il figlio Michael.
rinunciando al tentativo di migliorare il suo record, anche se non stupirebbe di certo rivederlo al via il prossimo anno, magari solamente per qualche gara. Insomma, a 56 anni compiuti, Piedone è ancora pieno di vita e a quanto pare non ha ancora dimenticato del tutto l'italiano. Ma dal profilo tecnico si parla qui di un regolamento diverso. Questo è il libro della Formula Indy, questo è il libro della Formula 1. Aerodinamica diversa, minimi pesi diversi, motori, Formula 1 motori aspirati, qui motori turbo. Invece per quanto riguarda l'aspetto spettacolarità? Tutti e due hanno qualità quasi simili. Però in IndyCar non ci sono molte più macchine che hanno possibilità di vincere rispetto in Formula 1? Sì, perché qualunque squadra, diciamo, può comprare una Williams, una Ferrari e avanti così. Questa è la qualità della Formula Indy, la diversità, che per quello la competizione è molto più chiusa, più vicina. Un'ultima domanda, tu sei amico con Father Phil, padre Filippo, no? Sì. Ci puoi dire qualcosa su di lui? Ma che ci benedica. Dieci, difficile. 10 lo potrebbe prendere in qualche anno Greg Moore, secondo me, perché è un ragazzo che va molto forte. Altri 10, Zanardi. Veramente tutti piloti fortissimi, cioè non puoi distinguerli, ripeto, bisognerebbe poterli mettere tutti nella stessa situazione. Ci sono ragazzi a cui magari do un mezzo punto in meno, vedi Ribeiro che è un pilota estremamente costante, lo stesso De Ferran ha avuto degli alti e bassi pazzeschi quest'anno. Michael Andretti fortissimo su ogni tipo di pista, però all'inizio della stagione ha fatto tanti errori anche lui, quindi alla fine molto politicamente potrei dare un bel 7 a tutti quanti, me compreso, perché il 10 era soltanto in tono ironico, quindi ripeto, non sono la persona giusta per dare i voti ai miei colleghi. Sì, io purtroppo sono stato messo sotto chiave da Chip Ganassi, per cui l'anno prossimo sarò con loro ancora. Non fraintendermi, sono felicissimo di questa situazione, anche perché, ripeto, disponiamo di una squadra con tutto quello che ci occorre per far bene, però sto spingendo per migliorare alcuni aspetti che secondo me possono e devono essere migliorati se l'anno prossimo vogliamo veramente puntare non solo a vincere delle corse, ma anche essere dei pretendenti per il campionato. Ciao Italia!